Ehm, papà è caduto giù al faccio, ma tutti cosa dicono? No, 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 si rompe a mine per giù. E poi, papà si rompe tutta la tetta. E poi, zizi, io non davo. Ehm, papà ha fatto un bel partizzo. Ehm, ma Antonio è un po' bello, ma mica tanto. Ehm, l'amico fa tutto. Perché è un po' bello, ma lei voleva guardare tanto a Gioio. E ho finito di parlare. Ho finito.